Allora, dopo questo splendido taglio che mi ha fatto Luigi, di cui avete potuto vedere, ora Luigi canterà una canzone in inglese del suo grande maestro, maestro di tutti, di voi, rispetto con di di voi, Frank Sinatra, Strangers in the Night. Strangers in the Night, tu lo ripipolano, Strangers in the Night, hai lo più grande e salvo e festero, san so signorai, a Strangers in the Night. Dubidubidu, badabadabadabada, badabadubidu.